L'attrezzatura che ho utilizzato durante questi 3 giorni di gara è stata soprattutto quella da spinning e quindi una Bea Stinger che ho utilizzato a drop shot con il buon Bass Enemy di casa sempre per Green, una FACT 6-1 che ho utilizzato invece con un M1 e infine la Spin Serpent che avevo montato invece a Texas e che quindi potevo utilizzare un po' più polivalente sia in acqua alta che in acqua bassa. Ho provato anche ad utilizzare esche di reazione, ma purtroppo i bass erano molto apatici nei nostri spot e quindi ci siamo buttati sull'utilizzo appunto di gomme siliconiche utilizzate a spinning, quali Bass Enemy e Bowworm, che ci hanno regalato veramente importanti risultati, oltre ovviamente al jerk M1 intramontabile ormai.